E infine vediamo gli eventuali danni che ci possono essere a livello dell'articolazione temporomandibolare. L'articolazione temporomandibolare, che è quella che permette alla mandibola di articolare col cranio, è quella che ci fa aprire e chiudere la bocca, è un'articolazione complessa per essere un'articolazione, è un'articolazione doppia e completa, ha due scompartimenti articolari, uno sopra e uno sotto, separati da un disco, una specie di menisco, è lubrificata da un liquido sinoviale. Ora, il carico eccessivo sull'articolazione naturalmente causa quello che il carico causa in tutte le articolazioni del corpo. Voi sapete che le persone molto pesanti, quindi di sovrappeso, molto grasse, hanno spesso dei problemi alle articolazioni, specialmente alle articolazioni basse su cui grava tutto il peso gravitario, tutta la gravità. Quindi le caviglie, le ginocchia, le anche, ma anche i dischi intervertebrali. E quando un paziente ha dolori alle articolazioni, la prima cosa che gli viene prescritta è di diminuire i carichi, quindi se sei grasso devi dimagrire. Se sei uno sportivo inveterato, specialmente di certi sport che caricano le articolazioni delle gambe, devi diminuire l'attività sportiva. Sappiamo che i maratoneti spesso hanno problemi alle caviglie e alle ginocchia perché il carico, i colpi della corsa a lungo andare possono creare dei danni. Lo stesso succede con l'articolazione temporomandibolare. Quindi lo stringimento dei denti, ma anche lo sport, perché c'è uno sport, per così dire, anche della mandibola, i masticatori di gomme, no? Ci sono molte persone che masticano gomme tutto il giorno. E questo chiaramente è una parafunzione, è un carico articolare. Che cosa provoca? A livello dell'articolazione provoca un aumento dei radicali acidi, perché comunque il carico aumenta l'acidosi, un aumento della fosfolipasi A2, che è un particolare enzima, e una diminuzione di alcuni fosfolipidi che si chiamano fosfolipidi di membrana. Questo provoca come risultato finale una diminuzione di un acido che si chiama acido ialuronico e che è quello che è alla base della lubrificazione della mandibola, quindi dell'articolazione. Quindi l'articolazione diventa più secca, più asciutta, più infiammata e quindi fa male. Quindi il primo sintomo del sovraccarico dovuto al bruxismo, allo stringimento dei denti fa male qui, fa male all'articolazione temporomandibolare. Allora dobbiamo diminuire i carichi, cioè diminuire il bruxismo, cercare di identificarne la causa e diminuire e eliminare questa causa il più possibile. Ora non entriamo in merito a quali sono le cause per cui uno stringente, l'abbiamo detto prima, principalmente lo stress, cercare di vedere dove è lo stress e cercare di eliminarlo alla radice. E questo sarà compito non del dentista, qualche volta del dentista, ma molto raramente, ma sarà compito dello psichiatra, dello psicologo, del neurologo, del fisioterapista, cioè diminuire gli stress. Se lo stress è occlusare, anche il dentista potrà metterci la sua, ma attenzione, sempre con presidi reversibili, perché se noi non sappiamo di certo, e non lo sappiamo mai, che la causa sia dentaria, agire sui denti può essere invece un'arma a doppio taglio, può fare venire un altro tipo di problema, di cui parleremo in uno dei prossimi incontri, che si chiama senso occlusale positivo. Il dentista cosa può fare? Può cercare di diminuire meccanicamente i carichi o distribuirli meglio nel caso che questi carichi persistano. Quindi, in poche parole, che cosa fare? Distribuire i carichi nell'articolazione dei denti, quindi nell'occlusione, cambiare leggermente lo stato occlusale usando delle placchette di resina che si chiamano bite e che vanno gestiti in un certo modo nell'ambito della giornata, della notte, dei momenti della vita del paziente, e che hanno uno scopo meccanico che è quello di distrarre sotto certi aspetti il sistema neuromuscolare, cercando di fare chiudere meno i denti al paziente, di farli stringere meno,
contando su che cosa? Contando sul fatto che il comportamento bruxistico o di stringimento dei denti indotto dall'ansia è comunque un comportamento ossessivo. E il comportamento ossessivo fa parte di un circuito, è sostenuto da un circuito di cui fanno parte i muscoli, il sistema nervoso e i denti. Sui muscoli potrà agire il fisioterapista, il fisiatra, sul sistema nervoso si potrà agire a livello farmacologico, ma sui denti possiamo agire noi cambiando, interrompendo questo schema con un bite che cambia le condizioni occlusali e quindi distrae il sistema neuromuscolare. Ma questo è un argomento complesso di cui ci occuperemo in uno dei prossimi video.